Assassinare con consenso consenso assurgere a santissimo, assennato sussurrare di sassofoni dissacranti successi poco anonimi, sostare in un attimo di suspense assistere sensuali assessori d'altro sesso, ossimoro di dissenso tra destra e sinistra, soli lati di un'unica questione, semplice essere sistemate dopo stolti assalti disassate, assecondiamo il costante assottigliarsi degli strati assai spessi degli spassi, spossati, sorsero lacrime scoppiate per salassi, sintassi dell'essenza, la sola presenza soddisfare istinti e pulsioni, dispensare passioni, cessione di segni, suoni e sostanza possessione di istanti, i sogni